Diciamo è stato un elemento di disturbo quella sera lei Non ha mangiato più né lui né io E certo, ha rovinato la bella serata Ha rovinato le telefonate E poi gli va a dire, sto morendo, vieni subito Infatti, guarda Mi sono trovato uno spesso svenuto, gli ho dovuto dai sali Ma ti rendi conto? Pensa che danno ha causato Non lo so Hai visto cosa hai fatto? Io le voglio bene, siamo donne, ci dobbiamo aiutare Allora Rosalia, se le vuoi bene, vanno a prendere Ehi fatti, tu sta Di qua, di qua Vieni, vieni tesoro mio, d'abbraccio Vieni, ti voglio tanto bene Prima si pugnalano Sei bellissimo E poi io le faccio schiattare Pinuccia, tesoro mio, vieni Ecco, vai Tesoro mio Fino a due secondi fa Non ti devi affilire tesoro Siamo donne, ci dobbiamo aiutare Ma vedi che pesante Ma no, tu devi sottolineare il conto Se tu sorridi, lei sta zitta Perché trova, se invece tu parli Lei trova la maniera di parlare Tu zitta, grazie Grazie Capito? Grazie dei consigli E poi dopo dicono Io le faccio schiattare Capito? Se non vedo come soffri Hai visto? Non soffri Ma non ti preoccupare Io ti voglio bene Vieni, vieni Grazie Grazie.